5.000 dollari. Io non li ho mai visti. Senti papà, ma ci tieni tanto a... ad essere sepolto proprio qui. È un posto schifoso, squallido, solitario. Non ci passa mai nessuno. Non staresti meglio in un cimitero in città, sotto gli alberi, all'ombra. Con una bella lapide. Vedi, se per te fa lo stesso, pensavo una cosa. Non è un peccato sprecare quei 5.000 dollari. Sinceramente papà, non ti offendi mica se in quella fossa ci metto lui e a te invece ti consegno a Silver Creek. È un'idea, no? Bolero, a wild bolero Bolero, a dance of life But life and death go hand in hand When men have gone Bolero, a dance of danger For gunmen who play with fire È un'idea, no? È un'idea, no? Grazie a tutti Grazie a tutti